No no, stiamo andando un po' più al di destra Siamo a bollire le cose, Dio Cristo Ma è contenta, so Ma è un lama questo qua? Ora mi prendo sto lama che c'è qui, eh Oh, orto Dio Non riesci a venire qua Eh no Ah, ce ne ho uno da me, bene Boh, è atterrato da me? Come? Come? Bastardo Aspetta, aspetta Cerca di resistere un atto Porco Dio Vabbè, qua di manca un colpo Un colpo di manca, eh Porco Dio Ma non è possibile una roba del genere Porca Di quella Madonna E' un peccoglione E' un peccoglione E' un peccoglione E' un peccoglione Madon Troia Certo Vedo sclerare dietro In questa maniera Ma come fa? Anche da dietro, ma non è possibile Percoglione